Quindi nel tutorial di oggi vediamo insieme come fare questo bel berretto ad uncinetto. È un berretto di quelli belli grossi e caldi ed è un progetto semplicissimo. L'ho pensato anche per i principianti, quindi per tutte quelle nuove uncinettine e nuovi uncinettini che si stanno approcciando all'uncinetto in questo periodo. Questo è un progetto perfetto per voi. È un progetto unisex, quindi va bene sia per un maschio che per una femmina, ed è un progetto perfetto per fare un regalino. Quindi, visto che il Natale si sta avvicinando, questa può essere un'ottima idea regalo. Questo berretto verrà abbinato a un prossimo tutorial che ho in progetto di fare, in cui farò la parte sotto, quindi o uno scaldacollo o una sciarpa, adesso vediamo cosa, ma sarà comunque una cosa unisex. Questo berretto è veramente semplicissimo da fare, si lavora a righe, si crea poi un tubo e si chiude qui sopra, semplicissimo. Per fare questo berretto ho utilizzato poco più di 100 grammi di lana, 2 gomitoli del colore chiaro e poco del colore scuro. Nel tutorial vi do tutte le misure del berretto e della mia testa e poi potete adattarla. Diciamo che questa può essere una taglia unica per un qualunque adulto, ma potete adattarla anche per dei bambini. Ed ora non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Per questo progetto ho deciso di utilizzare questo filato, che è un filato di lana morbidissimo. Sono gomitoli da 50 grammi. La composizione è 70% pura lana e 30% alpaca ed è raccomandato per uncinetti da 4 mm. Io per fare il berretto l'ho lavorato doppio, quindi ho utilizzato insieme 2 capi per ottenere un berretto bello grosso e morbido e ho lavorato con un uncinetto da 6 mm. Vi devo dire che io preferisco lavorare un filato come questo doppio per ottenere una trama grossa piuttosto che un filato grosso, perché mi dà l'impressione che essendo 2 capi il lavoro venga più pieno. Se volete utilizzare anche voi questo bellissimo filato, che è davvero una nuvola, è morbidissimo, nel primo messaggio sotto al video vi lascio il link della merceria Arcobaleno in cui potete trovare tanti colori diversi di questo filato. Io per il mio berretto ho utilizzato il colore 221, che è questo, e il blu, che è il colore 212. Prima di iniziare vi consiglio di fare un campioncino, in questo modo possiamo capire quante catenelle iniziali montare. Il campioncino va fatto con un numero di catenelle sufficiente per ottenere un lavoro di 10, 12, 13 cm. E poi lavoriamo qualche riga con il punto che intendiamo utilizzare. In questo modo possiamo misurare il lavoro e capire quanti punti ci servono per ottenere 10 cm di lavorazione. In questo modo poi è molto semplice capire quante catenelle montare, perché basta fare una proporzione. In questo caso, per esempio, per fare 10 cm mi servono 12 punti e quindi la proporzione è 10 cm sta a 12 punti, come 27 cm, che è la lunghezza del mio berretto, sta a X, e troviamo con quante catenelle partire. E poi il campioncino è molto utile per capire che uncinetto utilizzare per ottenere proprio la texture che vogliamo. Io per esempio in questo caso ho scelto un uncinetto da 6 mm. Iniziamo con un nodino iniziale e montiamo il numero di catenelle che ci servono, nel mio caso 34. E una volta montate tutte le catenelle che ci servono, lavoriamo una catenella aggiuntiva e iniziando dalla seconda catenella dell'uncinetto lavoriamo un punto basso in ogni punto. Giriamo il lavoro e lavoriamo nel filetto dietro, che è questo filo verticale che vediamo dietro le catenelle. Iniziamo dalla seconda catenella dell'uncinetto e lavoriamo un punto in ogni catenella. Quindi nel mio caso 34 punti.
e lavoriamo in questo modo fino alla fine delle catenelle. 33 e 34. E così abbiamo completato la prima riga del lavoro. Se siete principianti e non sapete identificare bene i punti, nella lavorazione a righe può essere utile mettere un marker nel primo e nell'ultimo punto della riga per identificarli più chiaramente. Quindi se serve mettete un marker nell'ultimo punto e nel primo della riga. Finita la prima riga, lavoriamo una catenella, giriamo il lavoro e dalla riga 2 in poi tutte le righe sono uguali. Lavoriamo un punto basso in ogni punto, incosta dietro, che vuol dire che anziché prendere tutto il punto come facciamo normalmente, prendiamo solo la mezza catenella dietro del punto. Così. E se usate il marker e vi serve, chiaramente lo togliete da sotto e lo rimettete nel primo punto della riga. E continuiamo a lavorare un punto basso in ogni punto, incosta dietro. Quando prendete confidenza col lavoro e riconoscete bene i punti, ovviamente non serve il marker. E continuiamo in questo modo, un punto basso in ogni punto, incosta dietro per tutta questa riga e per tutte le righe che ci servono. Quindi terminata questa riga facciamo una catenella, giriamo il lavoro e iniziamo una nuova riga di punti bassi incosta dietro. 33 e 34. Controlliamo sempre di avere il numero di punti che dobbiamo avere in ogni riga, quindi per esempio nel mio caso 34. E come dicevamo continuiamo ripetendo allo stesso modo, una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo un'altra riga di punti bassi incosta dietro, prendendo solo la mezza catenella dietro di ogni punto. E continuiamo così per tutta la riga e per tutte le righe che ci servono. Ed ora vediamo come cambiare colore se vogliamo aggiungere uno o più colori al colore di base del nostro berretto. Aggiungiamo il nuovo colore, quindi cambiamo colore, sullo stesso lato in cui abbiamo iniziato il lavoro, quindi dalla stessa parte in cui c'è la codina iniziale. Io per esempio voglio aggiungere del blu, ma non ne devo aggiungere molto, quindi utilizzerò un solo gomitolo di blu. In questo caso, siccome stiamo lavorando il filo doppio, prendiamo sia il capo esterno del filo che il capo interno e li lavoriamo insieme. In questo modo con un gomitolo possiamo lavorare comunque il filo doppio. E vediamo come cambiare colore. Abbiamo detto che siamo sullo stesso lato della codina iniziale, abbiamo finito, abbiamo lavorato l'ultimo punto, giriamo il lavoro e prendiamo il nuovo colore. Lasciamo poi una codina per poter nascondere, agganciamo il filo e tiriamo il filo del primo colore per far sparire l'asolina, così. E da qui partiamo normalmente a lavorare lasciando il filo color crema nel mio caso a lato, quindi non lo nascondiamo. Una catenella e iniziamo a lavorare normalmente incosta dietro e nei primi punti nascondiamo la codina di filo blu, che vuol dire che la prendiamo attraverso i punti, la intrappoliamo all'interno dei punti. Una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo anche la prossima riga con il blu. Io ho lavorato 2 righe con il blu ed ora cambio di nuovo colore e ripasso al color crema.
Voi potete lavorare un numero qualunque di righe con l'altro colore o gli altri colori, l'importante è che sia un numero pari di righe. In questo modo cambierete colore sempre dalla stessa parte e non sarà mai necessario tagliare il filo. Inoltre, tutti i cambi di colore verranno da questa parte e questa è la parte che poi arricceremo ed è la parte superiore del berretto. Così la parte inferiore resterà sempre perfetta. Ed ora cambio colore di nuovo. Solo nel caso di questo berretto, perché poi qui abbiamo capito che arricceremo, quando cambiamo colore, e quindi facciamo come prima e facciamo l'aggancio, non lasciamo spazio qui per il filo, tiriamo bene, perché già sappiamo che poi qua tireremo i punti e se lasciassimo il filo che serve per l'altezza, come facciamo di solito quando cambiamo colore, nel momento in cui andiamo ad arricciare questa parte, questo filo sarebbe di troppo e si allargherebbe il primo punto. Quindi solo per questo caso, quando cambiamo il filo, tiriamo in maniera che non ci sia filo in più qui di lato e da qui ripartiamo. Questo lo tiriamo come abbiamo fatto prima per farlo sparire e ripartiamo con le nuove righe in color crema. E in questo modo, cambiando colore ogni numero pari di righe, ogni volta che vogliamo, completiamo il berretto. Per il mio berretto io ho lavorato in tutto 49 righe e il mio rettangolo misura circa 38 cm per un'altezza di circa 27 cm. E la circonferenza della mia testa è di circa 56 cm, ma essendo questo un lavoro molto elastico, bastano i 37 cm che ho fatto fino a qui per fare il berretto per me. Voi potete fare un numero qualunque di righe, anche per esempio se state utilizzando un filato più sottile o più grosso, quindi avrete un numero molto diverso di righe, potete farne un numero qualunque, l'importante è che alla fine abbiate un numero dispari di righe. Contare le righe in questo tipo di lavoro è molto semplice, basta guardare la trama del lavoro. Abbiamo una riga in costa che ha una costa come in rilievo, e sono questi filetti che sono le mezze catenelle che non abbiamo lavorato, e questo è una riga. La successiva invece è infossata verso il basso, questa, e questo è 2. Quindi per contare basta contare quella in rilievo 1, quella infossata 2, quella in rilievo 3, infossata 4 e così via. Una volta lavorato il rettangolo che ci serve per il nostro berretto, vediamo come unire il lavoro. Appaiamo il lavoro in modo che le catenelle iniziali stiano sopra. Questo è l'inizio del lavoro, sono le catenelle e sono sopra, e questa è l'ultima riga di lavoro. Abbiamo lavorato tutta la riga, facciamo una catenella, giriamo il lavoro e lavoriamo la riga per unire l'inizio e la fine. In questo caso prendiamo tutta la catenella del pezzo davanti, quindi le catenelle iniziali, e solo la mezza catenella dietro del pezzo dietro. Quindi il pezzo dietro lo lavoriamo in costa come abbiamo fatto fino a qui. E lavoriamo punti bassissimi, tutta la catenella del pezzo davanti e solo la parte dietro del pezzo dietro. Solo la mezza catenella dietro. E questi punti bassissimi li teniamo sempre un po' larghi o comunque non stretti. Tutta la catenella del punto davanti e solo la mezza dietro del pezzo dietro. In questo modo lavoriamo tutta la riga. E dopo
Dopo aver unito tutta la riga, facciamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo un po' lungo. E questo è quello che otteniamo, un tubo. Per prima cosa adesso nascondiamo tutti i fili con un ago. Nel caso del filo di fine lavoro, anche se questo è il rovescio del lavoro, questa parte però poi verrà risvoltata, quindi sarà il dritto in questo pezzo, quindi per questo filo lo nascondiamo sul retro, diciamo su quello che è il dritto del lavoro. E quando nascondiamo i fili poi estendiamo sempre il lavoro per ridare elasticità. E una volta nascosto tagliamo. Tutto il resto dei fili lo nascondiamo nel rovescio del lavoro, che è quello in cui vediamo la riga di punti bassissimi. Rigiriamo il berretto sul lato dritto, quindi il lato in cui vediamo la riga di punti bassissimi lo mettiamo all'interno, e sul lato in cui abbiamo cambiato i fili, fatto il cambio di fili, qui adesso chiudiamo per creare il berretto. Prendiamo un pezzo di filo del colore predominante e utilizziamo un ago senza punta. Per chiudere il berretto prendiamo la prima mezza catenella non lavorata, quindi guardando le righe in costa, prendiamo la prima mezza catenella di ogni riga in costa. Questa, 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 e lasciamo ovviamente una codina all'inizio e passiamo tramite tutte le righe in costa. E una volta che abbiamo girato tutto intorno, tiriamo il filo per chiudere. E ripassiamo tramite tutti i punti. Adesso li vediamo meglio perché sono rialzati e ci passa il primo giro di filo all'interno. Ripassiamo tramite tutti i punti per chiudere meglio. Dopo aver fatto 2 giri completi con il filo, tiriamo bene per chiudere il foro. E come vedete il forellino si chiude perfettamente. Ora passiamo all'interno tutti e 2 i fili, sia l'inizio che la fine, e da dentro annodiamo. Rigiriamo, tiriamo bene per chiudere e annodiamo. Tiriamo per chiudere bene, ma non troppo, perché se tiriamo troppo la lana rischiamo di rompere il filo. Se volete, se pensate che venga ancora meglio, anziché fare 2 giri, potete farne 3. Nascondiamo anche questi fili all'interno del lavoro. E per nascondere i fili, soprattutto con la lana, preferisco sempre utilizzare un ago con la punta. Ma voi, se avete solo quello senza punta, utilizzate quello. Giriamo sul dritto. E il nostro nuovo berretto è pronto. Questa è la versione più semplice in assoluto, credo, di un berretto ad uncinetto, che però
è anche molto molto carino. Io l'ho già indossato, è comodissimo, morbidissimo e caldissimo. Come sempre spero tanto che questo progetto vi piaccia e che lo rifacciate. Soprattutto se siete principianti, questo è veramente un progettino perfetto per voi. Se questo tutorial vi è piaciuto, non dimenticate di regalarmi il vostro like, come sapete per me è molto importante, condividete il video con le persone che pensate che possano apprezzarlo e se non siete ancora iscritti al mio canale e vi piace quello che faccio, iscrivetevi. Non vedo l'ora di vedere tutti i vostri berrettini, che colori sceglierete, che abbinamenti farete. Come sapete potete condividere le vostre foto con me taggandomi in Instagram oppure condividendole nel mio gruppo Facebook che si chiama Uncinetta e Divertiti. Trovate tutti i link nella descrizione del video. Se avete delle domande o delle richieste o se semplicemente volete scrivermi se vi è piaciuto questo tutorial, scrivetemelo nei messaggi qui sotto il video. Adoro leggere i vostri messaggi e quando riesco rispondo a tutti, anche se devo dire che ultimamente siete veramente molti e sta diventando un po' impegnativo. Come sempre vi ringrazio moltissimo di avermi seguita anche in questo tutorial, ci vediamo lunedì prossimo con un nuovo tutorial e nel frattempo come sempre vi mando un grandissimo abbraccio e un bacio. Ciao!